Mighty Father. Padre potente. Father, look, I stand before you now Padre, guarda, sto davanti a te adesso as my one and only friend. come il mio l'unico amico. And Lord, we are gathered in this community today. E Signore, siamo radunati in questa comunità oggi And they have come to this place e sono venuti in questo luogo to seek your help per cercare il tuo aiuto and seek your healing, Jehovah. e cercare la tua guarigione, Geova. Gesù. And I thank you because you overrule all the writings of doctors. E io ti ringrazio perché tu hai nullificato tutte le cose che i dottori hanno scritto, That no matter the condition, che nonostante quella condizione, you alone are the final authority. solo tu sei l'ultima autorità. Mighty Father, Potente Padre, now you can flow the blood of Jesus. ora puoi far scorrere qui il sangue di Gesù. In the mighty name of Jesus, Nel nome potentissimo di Gesù, I now ask you ora ti chiedo to receive your healing di ricevere la vostra guarigione by the power of the blood of Jesus. attraverso la potenza del sangue di Gesù. In the mighty name of Jesus, Nel nome potentissimo di Gesù. no matter the condition, Non importa la condizione, so shall it be. così sarà. Amen. Amen. Hallelujah. Alleluia. Hallelujah. Alleluia. The prayer is over La now. preghiera è finita ora. She Signore, had terrible knees pain because the cartilage is worn out. Oh, And she's the got- cartilage. Yes. That is serious. questo è Yes, serio, that is guardate. very serious. Questo è serio, guardate, guardate. So talk to me. Quindi parla con me. Which knees? Quale ginocchio? The Both. Both. the cartilage was worn out. Era tutto due ginocchio. Non aveva cartilagine. The cartilage were worn out. They were worn out. Is that what the doctor said? E questo è quello che i dottori hanno detto? Sì, hanno detto No, that che is serious. That's very Questo serious. è molto serio. And so avrei dovuto now, fare delle infiltrazioni. And she had to do a lot of infiltrations. okay, now, Ora, what couldn't she do before? quali sono le cose che prima non riuscivi a fare? Così. What is that? Guardate, what is that? Alleluia! You could not do that before. She couldn't bend the knees. She couldn't. She could not. Now I can. And now you can bend. Adesso riesco a fare. Guardate, Alleluia! guardate. Alleluia! Hallelujah. Alleluia! That one is healed. Questo è guarita. When the cartilage is finished, it is true you cannot do that. Quando i cartilagi sono distrutti non puoi fare questo che hai fatto. But this one is a very big miracle. Ma this questo one. è un grandissimo miracolo. Yeah, Questo this is a very big one. Look at that. Look guardate, at that. Look at that. guardate, guardate. I cannot do that. Io non riesco a farlo. Ha rigenerato le ginocchia. The Lord has regenerated my knees, she said. He has Alleluia. created. So Veronica, Quindi Veronica, you say Hai the detto. bending of the knee, the bending of the knee, the bending of the knee. piegare il ginocchio, prima non riuscivi a fare. Ho notato soltanto una cosa in meno, non so se io sono venuto per altra situazione e so che il Signore mi guarisce anche in quella situazione, ma io ho avuto tempo fa un incidente che avevo la spalla sinistra bloccata. He says he had an accident and he had his right arm il left torace, blocked, il petto staccato che ce l'ho sulla spalla. and this part of the arm was removed completely from the body. Adesso alzo tutti But i now I pari. can raise up both arms. No, but when was that? Quando è successo questo? When did you start raising your parecchi hand? anni fa, Quando hai cominciato a alzare le tue mani? Quando? prima quando ero lì che alzavo, pregavo. Quindi è successo qui. Sì, ma non ho pensato a questo, ho pensato It all'altro. happened here. He says it happened here. He couldn't raise that hand. Now he can raise it up. Adesso sono pari. Today. Oggi, qui. Yes, Hallelujah! yes, today. Hallelujah! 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 Si sentiva un vuoto, c'entrava la mano.
that he had a hole here. Yes. He had a hole Now here. he's full of flesh here. Adesso è pieno, quindi non c'è più il buco, non c'è più il buco, non c'è più il buco, è pieno That is adesso. a big miracle, Questo my è un son. grande miracolo. Hallelujah! Alleluia! Alleluia! There was a hole where? Che prima c'era un buco dove? Qua, At this part. sopra la spalla, e il braccio non si poteva alzare, non si poteva There was a hole here and he couldn't lift up his arm like this. There was a hole there. C'era un buco qui. un buco, sì. Yes. C'entrava Yes. la mano, And my hand could enter, my hand could fit in there. entrava la mano. You pushed your hand in there. Riuscivi a mettere la tua mano lì? Yes. Yes, my hand could enter here. And now, what E is ora, cosa è E ora successo? no, e ora non c'è più. Now there is no more hole. I've got Conte here. He stutters when he's talking, so when he came, he was breathing very heavily. Now he says he's feeling much better. This Quando is è the mother. venuto, balbuttava e diceva che aveva tanto dolore. Adesso si dice di sentire meglio. What is the condition of this baby? Come è la condizione di questo bambino? Status when he talks. And so now, Quindi He's feeling ora much better, the si mother sente ancora, si sente meglio? Si sente più leggero. He feels very light now. no, but can he talk clearly? Può parlare? I want to know if he can talk clearly. Voglio scoprire that's more se powerful. riesce a parlare. Sì, Yes. Now, Ora? sì. Yes. he was stammering, Prima balbuttava, non riusciva a parlare bene? Yes. but now he can talk clearly. Ma ora riesce a parlare chiaramente? Sì. Yes. But that's a very big thing, my Ma daughter. questa è una grande cosa, figlia mia. No, that would be a very big thing. Questo sarà una cosa molto grande. Gesù, Gesù, Jesus Jesus, loves me. love me. Alleluia! Oh, yes. Alleluia! Thank you so much. Grazie The mille. name is Matteo Il suo nome è Matteo Conte. Conte. Matteo Conte. Matteo Conte è il suo nome. Matteo Conte. Matteo Conte. Alleluia! Hallelujah! Alleluia! Può cominciare il servizio di guarigione. Mio Signore, Russo came with carpal tunnel in both hands. When the tissue has gone around the nerve and it's pulling, it's very painful. So what did the doctors say quindi in the che cosa hanno hospital? detto i dottori in ospedale? Che dovevo essere operato urgente perché era grave. That I needed an urgent operation because it was a serious situation. What couldn't you do in that condition? In quella condizione, quali sono le cose che non riuscivi a fare? E alzare le braccia, I couldn't- a reggere le cose pesanti. I È couldn't, un prurito forte alle mani. I couldn't lift up my Sembra di hands. attarmi. I couldn't lift up heavy things, Okay. and my hands were always scratching me. Okay, okay, step by step. That's very serious. Questo è serio. My hands were itching me. You couldn't lift up your hands. Is that Non true? riuscivi a alzare le mani. And now you are lifting up before the cameras. Maybe your relatives, your family is watching somewhere. E ora riesci a alzare le tue mani davanti alla videocamera così e c'hai i tuoi amici, i tuoi parenti che ti stanno guardando da qualche parte. Thank you Jesus. Number two, Punto numero you 2. said something about the fingers Tu also. hai parlato di qualcosa di prurito nelle mani. What couldn't you do? Quali sono le cose che non riuscivi a fare? Tipo afferrare tipo un telefono. Mi staccavo subito oppure cascava. Oh, she said that she could not hold for a long time a telephone in the hands. It fell E anche immediately. stare con le mani piegate. Even doing like this, it was difficult for her. Hallelujah. Hallelujah. Now, Ora, I want to look for something heavy for you to voglio hold. cercare qualcosa di pesante così puoi prendere in mano. Can you lift this? Puoi sollevare questo? Alleluia! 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 Yes, that is true. The Lord has healed her very Il powerfully. Signore l'ha guarita in maniera potentissima. Yes, this is very Sì. serious. Thank you Questo so è much. serio. But one more time. Ma ancora una volta, Can somebody give me a cell phone? qualcuno mi può dare un cellulare? Un So we cellulare? are sure it's not something about cell phones. Così possiamo sapere qualcosa che riguarda il cellulare. Guardate. Maybe she can carry other things and not cell phone. Magari lei può prendere in mano tutte le altre cose tranne il cellulare. Guardate. You can now carry. Ora lo puoi tenere in mano. Sì. Yes. But before that, it would fall. Ma prima cadeva No, non subito. riuscivo neanche a alzare il Oh, braccio. she could Stavo not do così. this. Non riusciva a fare questo. She could not
non riuscivo a fare questo. She's saying what? Poi sentivo dolore. As soon as she does that, it will be very painful. Oh, that's amazing. The Lord is very mighty. Questo è sorprendente, il Signore è davvero The potente. Lord loves you very much. Il Signore ti Grazie ama a Gesù. tanto. Signore My Gesù, Lord, I mio got a Signore, big healing. un altro miracolo. Crosses on the legs. She could not move. Atroci sulle gambe. Guardate, guardate, guardate. Alleluia. Why are you jumping? Perché stai saltando? Shout. Fallo, fallo. Shout. Alleluia. Look at that, look at that, Alleluia. Look at that, look at that. Hallelujah. Can you jump again? I see. Guardate, guardate. Alleluia. No more doctors. Mai più dottori, mai No più more dottori, hospital. mai più ospedale. Alleluia. Look at Alleluia. that, look at that, look at that. Guardate, This lady, questa donna she has a cervical arthrosis. aveva artrosi cervicale. Yeah, she felt something moving from here until here. Si And now she sentiva- can press the hand. E She ora can do this riesce a back, piegare. back. Alleluia. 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 Hallelujah. Alleluia. She could not lift the hands, my No, father. She could not do this. guardate, She could not do this. guardate. She could not. Alleluia. Hey. Alleluia. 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 Quando ha cominciato a parlare, a pregare, When the servant of the Lord began to pray, ho cominciato a sentire un fuoco che partiva da sotto la schiena. I felt fire. I felt fire from the back of my Alleluia. Yes. Sì, I sì, felt fire. sì. My Lord, Nel nome prezioso di Gesù, mio Signore, This woman had pain at the back. questa donna aveva dolore alla schiena. Now she no longer has the pain. Adesso non ha più il dolore. Alleluia. Mi ha prima pregato da una parte, The Lord touched me poi this mi ha way. buttato sulla sedia e He, ha the guardato Lord qua. touched me. I sat on the chair, then he touched my back. do things you could not do Fai le before. cose che prima non riuscivi a fare. Fallo, fallo, fallo. This lady came with inflammation of the sacrum. Aveva delle infiammazioni. Esther, hija de Dios, this daughter of the Lord. Questa figlia di Dio è venuta con And she says the pain has left her. e lei aveva questo dolore è scomparso, non c'è più dolore. Inflammation of the sacrum, my Lord. When they sit for a long time, they've got pain. Che And quando when si siedono per lungo periodo c'è dolore alla schiena, it's right here on the sacrum. ossa sacro. Yes. And when they stand, also it pains, so they have to sit a lot and stand a lot. Quindi, So what couldn't you do? quindi That's a quali very sono le powerful cose che prima non riuscivi a fare? A stare seduta e anche in piedi. I couldn't sit down and I couldn't also stand on my feet for a long time. Avevo dolore. I had a lot of pains. Wow. Adesso non ce l'hai più. Now she says the pain has disappeared. There is no more pain, she says. Jesus is Lord. Gesù è Signore. I can see clearly, she said. I can see clearly, she said. I can see clearly, she said. Hallelujah. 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 I can see. Hallelujah. Hallelujah. The Lord touched this woman here. Il Signore ha toccato questa donna He qui. touched her in our eyes. L'ha toccato nei nostri occhi. Hallelujah. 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 Hey. You make my hair Le stand. parole non le vedevo, le parole. Adesso First, I couldn't see it. I couldn't see it. si stanno sempre facendo più nitide le parole. Now I can read very well the words there. I can read it. This one. Queste parole. Hallelujah. The Hallelujah. Lord touched her there when we Il were singing. Signore He l'ha touched her. toccato. The Il Lord Signore- touched her when we were Il singing. Signore l'ha Gloria toccato. a Gesù. You can see me. Riesci a vedermi? Sì. Yes. Adesso And you sì. you can see anything there. E riesci a Le vedere le parole cose? le vedo sempre più nitide. Now I can see it much more clearer, she says. Prima non le vedevo proprio i righi, le parole scritte non le vedevo, vedevo solo tutto bianco. Adesso First, vedo I i couldn't righi. see those words that Le were parole. written. It was very blurred, but now I can. You couldn't see Non them. riuscivi a vederli bene. Jesus is mighty. Adesso Gesù è vedo. potente.